sempre un'emozione quando parte un viaggio, è un'emozione particolare quella di sapere da dove si parte ma non sapere dove si arriva. Perché se tu vuoi cambiare qualcosa, il primo che deve mettersi in gioco sei tu. Noi non vogliamo cambiare la classe dirigente. Noi vogliamo cambiare il destino dei nostri figli. Essere democratici significa non lasciare il futuro agli avversari. Essere democratici significa non chiudersi nel recinto delle proprie opinioni, pronti anche a mettersi in discussione. Essere democratici significa essere profondamente attento al dolore di chi non ce la fa. Essere democratici significa anche sentire un'umiliazione. L'umiliazione di quando il governo degli altri va a casa perché ha fallito e, nonostante tutta la buona volontà, il tuo gruppo dirigente non riesce a mettere in campo una proposta credibile, così che il Presidente della Repubblica deve chiamare il supplente tecnico a prendere il posto di quella che era la tua posizione, la tua responsabilità, il tuo ruolo. Fatemelo dire ai nostri genitori, ai nostri nonni: grazie per quello che ci avete dato. Ci avete dato molto, ci avete dato una ricchezza che non ha eguali, ci avete dato una prospettiva di benessere forse persino eccessiva. Non vorrei che il troppo avere ci abbia fatto dimenticare il nostro essere. Cosa ha fatto la generazione di quelli prima di noi? La generazione politica, mi riferisco. La stessa generazione che ci prende in giro dicendo: quando andrete voi a parlare con l'Europa, la Merkel si metterà a ridere. Invece quando ci andavate voi, piangevamo noi, per cui pari a patta, diciamo. È imbarazzante pensare che questo paese si continui a fondare su chi trova lavoro perché conosce qualcuno e non perché conosce qualcosa. La rottamazione è la constatazione che siamo arrivati a un momento in cui o prendiamo in mano il nostro destino con la consapevolezza e anche l'umiltà di non essere in grado di cambiare tutto, ma di essere pronti a cambiare per primo noi, o non andiamo da nessuna parte. Accettiamo di non limitarci a lamentarsi, accettiamo di mettere in gioco tutti e ciascuno. Con questo spirito, da Verona, annuncio ufficialmente la mia, che è la nostra, candidatura alla guida dell'Italia per i prossimi 5 anni, e pongo il mio onore nel meritare la vostra fiducia, la vostra amicizia, il vostro sostegno. Just across the bar, my seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar, and I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young, so non ha parlato oggi con le parole, perché le parole potrebbero essere di tutti i politici, ha parlato con lo sguardo,
dobbiamo smetterla di ascoltare le parole, cioè le voci, i suoni di chi si propone a dirigere il paese, a guidare il paese, ma bisogna ascoltare gli sguardi, un silenzio visivo, non più chiacchiere. Ecco, Renzi, col suo volto, mi dà un silenzio visivo di fiducia. Il nostro nuovo capo del governo dovrebbe essere una persona capace di ispirarci. Questo è un grande paese, in una pessima situazione, però è un paese che ha tutte le risorse per farcela e per tirarsi fuori da una crisi profondissima. Allora avere una persona come Matteo Renzi io credo possa essere, come dire, una specie di scossa elettrica, benefica e positiva, che possa ridare delle energie che in questo paese esistono, ma che hanno bisogno di essere risvegliate. Mi chiedono perché voto Matteo Renzi. Mi dicono: sei giovane, sei donna, sei omosessuale e soprattutto sei di sinistra, come fai a votare Matteo? Perché Matteo vive i problemi della mia generazione e anche di quella successiva come da contemporaneo e non da padre o da nonno. E in qualche modo, a prescindere dal fatto che li viva o no sulla sua pelle, sono i problemi della sua generazione, del suo tempo, del presente e non del futuro. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. What do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore. La gente sulla necessità di cambiare le cose, che neanche in una vita gli avresti cambiata questa testa, e mai mi è venuto in mente che quella gente non era da convincere, era da superare. Per cui, la paura di perdere e l'incapacità di rischiare l'abbiamo avuta già noi, adesso voi potete andare tranquilli. Non abbiate mai paura di perdere, che oltretutto, secondo me, porta anche un po' sfiga. Grazie.